Prendendo, questo è lo zonimo, lascia stare qui. Dai lupo! Dai lupo che ti tengono lì. Dai più di culo lupo! Esatto, così, bravo! Adesso avvicinati al muro piegando le gambe, è perfetto, bravo! Bravissimo, dai, pare uno nato per queste cose! E devi inglinarti di più, ti fa male di meno, così! Proprio, devi avere i piedi all'altezza del bacino, così! Perfetto, vai! Sei tu che regoli la velocità! Oh, e che cazzo gridi? Ma non lo so, se ti spazzo è rossa, lo fai tutto! Così! Ingridati più verso destra, girati più verso... No! Là è cedevole! No! Non è arrivato! No! Girati più verso destra, così! Dovrei chiamare un bordello! Ora, qui che sei basso, prova a darti gli slangi giusti! Quindi, lascia i piedi fermi, lascia i piedi fermi, abbassati di culo, lasciando i piedi fermi! Siediti, proprio sediti! La mano destra più lunga, più lunga! La mano destra più... è così! Ora, perfetto! Ma dai, gli strattoni faccio troppo male! Non ti preoccupare, un po' di più! Vai! Un po' di meteo, un po' di più! Sì, sta appeso a moto, per quello! Vai! Vai! Un piccolo passo per un uomo! Un grande passo per l'umanità! Ah, sta che mi sta girando, mezzo lontano! Prenditi bene, finito, prendi! Che ridi, ora c'è la parte più brutta! Sei troppo lento, poi la posizione è questa, così! Va bene, andavo l'ho fatto, mi sentivo tirare tutto! Perché è freno, se lo fai in gorda singola, scendi più veloce! La prossima la facciamo in gorda singola! Posso staccare? I premiti nuova, ma...